Non si è ancora spenta l'eco delle polemiche per il terribile ballo del Quaqua con Fiorello e John Travolta, con tanto di accuse all'attore americano di aver fatto pubblicità occulta che un altro coro di critiche arriva sul festival di Sanremo alla vigilia della serata finale. Nel mirino Jolie e chi lo ha votato, facendogli vincere la serata dedicata alle cover. Sanremo e il Webb si trasformano in curve calcistiche ed è subito Napoli-Resto d'Italia. Quando ieri sera Amadeus ha annunciato che a vincere la serata delle cover e dei duetti del festival di Sanremo 2024 era stato Jolie e successo di tutto. Il rapper napoletano accompagnato sul palco d'Aguè, Luque e Gigi D'Alessio ha cantato il medley dal titolo Strade ma subito sia dalla platea che dalla galleria sono arrivati i fischi sonori al momento della proclamazione e dell'ingresso dei vincintori. Le accuse ai napoletani per il successo di Jolie. Dopo la proclamazione, il pubblico ha cominciato a fischiare la decisione da parte del televoto, anticipando la salita del rapper sul palco per l'esibizione con il suo medley. Il pubblico sembra risentito per non aver visto al primo posto Angelina Mango, dopo la sua esibizione con la rondine, che ha emozionato il pubblico. Il silenzio del pubblico alla fine dell'esibizione del medley, con la relativa premiazione da parte del presidente della Liguria Giovanni Totti, hanno sancito la rottura tra chi apprezza il trapper di Secondigliano e chi non ritiene che possa rappresentare l'Italia all'Eurofestival con tanto di accuse di voti comprati ai napoletani. Il web è un fiume in piena, il problema non è il sentimento antiborbonico, per me Jolie può anche vincerlo senza problemi il festival, anche se non è fra i miei preferiti, il problema è che ieri sera c'erano almeno una decina di cover migliori. Almeno lei poi, l'impressione è che se Jolie fosse nato in Piemonte poteva scrivere immagine ma non avrebbe passato il primo turno, oppure Ha vinto Jolie ragazzi io mi vergogno di essere italiana. C'è chi scrive, sono meridionale ma non ho nessun problema a dire che la cover di Jolie non era la migliore. Si chiama obiettività, non scomodate il razzismo e il vittimismo. I fischi all'Ariston ci sono sempre stati e anche, dato che il Napoli calcio va male e che lo stadio non sta facendo il tutto esaurito come lo scorso anno, ho ipotizzato che la differenza degli incassi sia stata investita per Jolie e ancora, quanto avrà pagato Jolie la gente di Napoli per questi sms? Siamo seri, non è da primo posto. E la canzone fa pure schifo. Oltre a non far capire nulla quando parla. Fioccano reazioni di ogni tipo, nel calcio come nella musica, chi vince vince. Chi perde spiega. E parlate come se Jolie fosse conosciuto solo a secondiglia non neanche, potete spiegare gentilmente ai napoletani, che non si sta criticando il Jolie napoletano, ma si sta criticando il primo posto. E ancora, i voti a Jolie non arrivano da Napoli, ma dalla massa di ragazzini che lo seguono sui social. Preparatevi perché il futuro è questo. Voce e melodia non servono più. Il video finisce qui, ma se sei interessato alle news puoi iscriverti al canale e attivare la campanella per non perderti i nuovi video.